Telespettatrici e telespettatori di Antenna 3, buona giornata, ben ritrovati con la prima edizione dei nostri telegiornali, un'edizione che come sempre vi terrà compagnia fino alle 13:30 con tutti gli aggiornamenti e le notizie di questa giornata. Tra pochissimo ci collegheremo con Trevignano, con i nostri inviati di Caliman, con Nicoletta Rizzetto, per tornare a parlare dell'ennesima tragedia della strada che si è verificata in provincia di Treviso e che ha visto ancora una volta una giovanissima vittima in moto, un fenomeno che sta davvero preoccupando quest'ultimo. Ma poi avremo anche un'ampia pagina dedicata alle reazioni della sentenza di ergastolo nei confronti di Filippo Turetta, accusato e condannato quindi alla pena più grave per l'omicidio di Giulia Cecchettin. Abbiamo poi molte altre notizie di cronaca, compresa quella di un'importante operazione condotta dai carabinieri del ROS in collaborazione tra Veneto e Puglia, che vede numerose persone indagate per avere favorito la latitanza di un boss dell''ndrangheta e anche per traffico di stupefacenti. Ma di questo ne parleremo tra pochissimo, perché vedo che abbiamo in collegamento da Trevignano Edi Caliman. Buongiorno Edi. Marta, buongiorno a te e ai tuoi telespettatori. Siamo, come hai detto tu, a Trevignano, all'incrocio esattamente tra via Contrada e via Papa Luciani, dove ieri intorno alle 13:20 è successo il tragico fatto a perdere la vita Andrea Bedon, 17 anni, e in sella alla sua moto stava andando a lavoro. Oggi sul luogo dell'incidente sono già stati posati dei fiori in ricordo e in memoria del ragazzo che aveva da poco iniziato a lavorare, da qualche mese era in prova in un'azienda, un'officina del territorio poco distante, a pochi chilometri, solo 3 chilometri da qui. Stava proprio recandosi al lavoro. Un allarme lanciato proprio dal titolare dell'azienda, Omar Comin, che si dice oggi sconvolto, con cui abbiamo potuto parlare brevemente al telefono e non ha voluto per ora lasciare dichiarazioni, però ricorda un ragazzo con un'enorme passione per i motori, tanto che aveva lasciato la scuola, il professionale Don Bosco di San Donà di Piave, per seguire la sua passione, quella delle moto, e proprio di moto si occupano in questa officina dove stava andando a lavoro. Vediamo dall'incrocio dove ci troviamo con le immagini di Michele il luogo dell'incidente. Ci sono ancora i segni sul posto, anche i periti per i primi rilievi, perché con tutta probabilità sarà aperto un fascicolo per omicidio stradale alla guida della Panda, che ha impattato con la moto del ragazzo, una enduro su cui era a bordo una donna di una settantina d'anni. A bordo aveva anche la nipote che stava andando a riprendere da scuola. Oltre a questo ci hanno fatto sapere che con tutta probabilità sarà anche aperta una perizia cinematica per ricostruire la dinamica sul posto. Poco fa proprio i periti per l'esame e la ricostruzione dei fatti. Marta, intanto io ti lascerei con il servizio e la ricostruzione di quanto successo ieri pomeriggio qui a Trevignano. Lo schianto tra la moto ed un'auto a Falsè di Trevignano poco prima delle 13:30 ed un'altra giovane vita che finisce sull'asfalto. È morto così Andrea Bedon, 17 anni, meccanico. Stava andando al lavoro in sella alla sua moto da enduro quando, all'altezza dell'incrocio tra via Contrada e via Papa Luciani, per cause ancora in corso di accertamento, si è scontrato con una Fiat Panda condotta da una 79enne del posto che tornava a casa con il nipote. L'impatto non ha lasciato scampo ad Andrea Bedon. I sanitari, giunti poco dopo sul luogo dell'incidente, non hanno potuto che constatare il decesso del ragazzo. La famiglia Bedon è molto nota a Trevignano. La mamma di Andrea, Sonia Pandolfo, per anni è stata presidente del Palio di Trevignano. La nonna, scomparsa ad ottobre, era titolare del panificio del centro. L'intera comunità è sconvolta per la tragedia. Sono sconvolto, un'altra giovane vita che perde
per perdere il bene più prezioso sulla strada. Non mi hanno ancora informato bene sulle dinamiche di quello che è successo, ma la cosa è che un ragazzino di 17 anni non c'è più. Sul luogo della tragedia, oltre ai sanitari del 118, sono intervenuti i carabinieri del nucleo radiomobile della compagnia di Montebelluna, che conducono le indagini per accertare l'esatta dinamica e le eventuali responsabilità dell'incidente. Un dramma che allunga il triste elenco dei giovani morti in moto sulle strade della Marca. Solo 3 giorni fa la tragica fine del 21enne Samuele Lazzari a Casale sul Sile, poco più di un mese fa a Castelfranco la morte a 15 anni di Kevin Gentilin in sella alla sua Vespa. Esprimere le più sentite condoglianze e la vicinanza, anche se nessuna parola può lenire il dolore per una simile perdita. Ed ora torniamo a parlare dei furti in abitazione, una vera e propria piaga in queste settimane che precedono il Natale in tutto il Veneto, dal veneziano al trevigiano al padovano al vicentino. E proprio nel vicentino, da Arzignano, Luisa Bertini ci aggiorna sull'ultimo allarmante episodio che si è verificato e che ha visto anche la colluttazione tra i ladri ed il proprietario che si trovava in casa. Sentiamo. Una scia di furti qui ad Arzignano, soprattutto nelle ultime settimane, si sono intensificati. La preoccupazione è alta anche perché i malintenzionati entrano a tutte le ore del giorno. Noi siamo in compagnia, oltre che dell'assessore alla sicurezza Riccardo Masiero, di 2 residenti che hanno vissuto in prima persona degli episodi che adesso ci facciamo raccontare. Per lei l'episodio riguarda i suoi genitori. Cosa è successo? I genitori 6:30 di venerdì sera stavano mangiando tranquillamente, ho sentito dei rumori, pensavano che fossimo noi figli, invece dopo 2-3 minuti mio padre si è alzato per andare a vedere e si è trovato nel corridoio che andava nelle camere queste ombre e ha iniziato a gridare, a prendere paura e per fortuna sono scappati. La paura è tanta. Sì, persone anziane di una certa età con i loro problemi, dunque evitiamo certi discorsi su questi ladri. Speriamo sviluppi positivi nella gestione del territorio. Tutto lì. Lei invece è rappresentante di un comitato di quartiere, perché tra voi avete anche un gruppo. Un gruppo WhatsApp per condividere i problemi che sono emersi sul quartiere in maniera tale da essere incisivi immediatamente per aiutare eventualmente il vicino quando ci sono questi furti. Lei mi diceva che ultimamente nel quartiere Mantovano, nell'ultimo weekend ci sono stati circa... Nell'ultima settimana saranno stati almeno 20 furti sicuri nel nostro quartiere, tra cui l'ultimo domenica sera c'è stata anche una colluttazione con uno di questi malviventi, con un mio vicino di casa. Per fortuna è finita bene, però ci è mancato poco, diciamo, la paura è altissima. Io faccio conto che in questa chat noi siamo 350 famiglie, dunque potete pensare in quanti siamo, e la gente è molto preoccupata. La sera escono con le auto, c'è una paura che si tocca con mano proprio. Un po' è complice anche il periodo, sappiamo che prima di Natale c'è un incremento quasi fisiologico di questi episodi, però lei prima mi anticipava che qui non avete mai visto una cosa del genere. No, io credo che negli ultimi anni non si sia mai assistita a un'escalation di questo genere. Infatti siamo passati da singoli episodi a una continua presa d'assalto delle case. Questo è stato il dato che ha portato l'amministrazione comunale a scrivere anche al prefetto per chiedere una maggiore presenza nel nostro territorio. Lo avevamo già fatto alcuni mesi fa. Ieri il sindaco ha scritto direttamente al prefetto per cercare di avere un supporto, perché siamo realmente preoccupati della situazione. E voi state anche potenziando i controlli sul territorio, siete già dotati dei dispositivi targa system, videosorveglianza, insomma? Certo, questo è il sistema che stiamo utilizzando maggiormente, proprio grazie alle segnalazioni che pervengono sia al nostro comando di vigili urbani, che in sinergia con i carabinieri stiamo cercando di monitorare al massimo il territorio in entrata e in uscita dei veicoli che vengono segnalati e delle presenze di queste persone. Ecco, l'avete sentito, una situazione che preoccupa i cittadini e l'amministrazione, una scia di furti mai vista fino ad oggi. Io ringrazio i nostri ospiti per essere stati con noi.
Ecco, da Arzignano andiamo a Bassano del Grappa per tornare a parlare di somministrazione di alcolici a minorenni e di poco fa la notizia della nuova chiusura di un locale. Ci aggiorna appunto da Bassano del Grappa la nostra Vanessa Banzato. A te buongiorno. Buongiorno a te Marta e a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Infatti proprio questa mattina c'è stato il blitz congiunto di agenti della Polizia Locale e agenti del commissariato della Polizia di Stato qui a Bassano del Grappa per la chiusura di un secondo locale nel giro di poche ore proprio in centro città. Con me il comandante della Polizia Locale dell'Unione Montana del Bassanese Giovanni Favaretto. Insomma, si tratta del secondo locale, ma c'è tolleranza zero qui in città per quanto riguarda proprio la somministrazione di alcol ai minori. Sì, secondo locale nell'arco di 24 ore. Le chiusure sono la conclusione di un'attività svolta sabato scorso finalizzata proprio alla repressione del fenomeno della somministrazione di alcolici ai minorenni. Cosa avete trovato nello specifico sabato scorso? Sabato scorso nello specifico abbiamo trovato questo locale, quindi il Caffè Roma, dove era stato somministrato a 3 ragazze di età inferiore ai 16 anni della bevanda superalcolica, e la stessa bevanda era stata somministrata anche ad una ragazza di età compresa tra i 16 e i 18. Quindi è scattata a carico dei gestori, una denuncia all'autorità giudiziaria per l'articolo 689 del codice penale ed una sanzione amministrativa di 333 euro. E questo ha portato alla chiusura? Esatto, la contestualità di queste 2 violazioni ha portato il questore ad adottare l'ordinanza di chiusura per 15 giorni. Ecco, non è l'unico locale, l'ultimo locale che sarà sottoposto a controlli, perché saranno diversi locali che durante anche l'arco settimanale saranno controllati da voi. Sì, il senso è tolleranza zero, anche per dare un messaggio sia ai gestori dei locali ma soprattutto ai ragazzi e alle famiglie dei ragazzi a prestare attenzione a questo tipo di fenomeno. Si diceva dunque il secondo locale che è stato chiuso nel giro di neanche 24 ore, allora chiederei alla regia di mandare proprio il servizio che racconta cosa è successo ieri pomeriggio. I sigilli su porte e finestre sono arrivati a metà pomeriggio. Il bar La Pergola in piazzale Trento a Bassano resterà chiuso per 15 giorni. Commissariato di polizia e polizia locale hanno notificato il provvedimento al titolare. In seno ad un controllo coordinato dal locale commissariato abbiamo fatto un servizio mirato di controllo appunto finalizzato alla repressione di questi fenomeni della somministrazione di alimenti di bevande alcoliche ai minorenni. Sabato siamo entrati con personale in borghese e abbiamo accertato appunto quello che purtroppo non volevamo accertare, ma c'erano 4 ragazzi che bevevano la birra. Non era la prima volta che in questo locale venivano violate le norme riguardanti la somministrazione di alcolici ai minorenni. Non era la prima volta è stato denunciato sempre da noi, Polizia Locale, nel dicembre 22, sanzionato ulteriormente a luglio di quest'anno, e sabato scorso è stata la goccia che ha fatto traboccare il vaso. Nei 3 episodi contestati sono stati coinvolti in tutto 12 minorenni, anche sotto i 16 anni, a cui erano stati serviti alcolici. Se nelle prime 2 occasioni c'era stato un avvertimento, alla terza, come prevede la legge, è scattata la sospensione della licenza per 2 settimane e se dovesse ricascarci rischia la sospensione definitiva della licenza. I controlli delle forze dell'ordine in modo congiunto continueranno anche nei prossimi giorni per arginare un fenomeno che pare essere abbastanza diffuso. Ecco, comandante, anche in questo caso, se dovessero ricascarci i titolari? C'è la ripetizione dell'illecito e quindi una sanzione raddoppiata dal punto di vista amministrativo, e rischiano la chiusura da 15 giorni a 3 mesi. A 3 mesi. E nel caso ci fosse una terza chiusura? Rischiano la sospensione definitiva della licenza. E non ne vale la pena proprio? No, assolutamente no. Quindi insomma un messaggio chiaro che viene lanciato a tutti i gestori di locali, tolleranza zero abbiamo sentito da parte del questore di Vicenza per quanto riguarda la somministrazione di alcolici a minorenni, quindi insomma chi ora chiede intendere intenda, come si suol dire, attenzione massima che viene posta a tutti i locali che si trovano nella città di Bassano del Grappa. E da Bassano è tutto, Marta ti ricedo la linea.
Grazie a Vanessa Banzato. Noi ora torniamo a Padova per tornare a parlare dell'occupazione abusiva del bed and breakfast La Mansarda di Ponte Vigo d'Arzere. L'occupazione si è conclusa, la famiglia se n'è andata dopo la mediazione dei carabinieri. Sentiamo. L'occupazione abusiva del bed and breakfast La Mansarda di Ponte Vigo d'Arzere a Padova si è conclusa poco prima delle 17 di ieri. Decisivo l'intervento dei carabinieri che ha mediato con la famiglia Sinti, composta da padre e madre, 3 figli di 3, 5 e 9 anni e il nonno. Un dialogo che ha permesso di liberare l'appartamento di via Ponte Vigo d'Arzere. Abbiamo parlato con queste persone, abbiamo cercato di convincerle a lasciare volontariamente l'appartamento, quindi abbiamo instaurato un dialogo, un confronto, abbiamo ascoltato anche le loro ragioni e alla fine loro spontaneamente hanno lasciato l'appartamento. Queste le prime immagini del bed and breakfast liberato. La famiglia originaria di Trento ha lasciato la casa in buone condizioni. Le serrature sono già state cambiate e i contatori della luce non sono stati manomessi. Ma ovviamente abbiamo riferito all'autorità giudiziaria perché ci sono una serie di fatti che vanno attentamente valutati, come delle ipotesi di danneggiamento, furto di energia elettrica e quindi sarà tutto quanto al vaglio dell'autorità giudiziaria. Però quello che conta è che l'appartamento è stato liberato e il proprietario ne è rientrato in possesso. Ora l'appartamento è senza elettricità, visto che nella giornata di ieri era stata staccata. La famiglia di 6 persone è ora ospitata da parenti a Trento. Nell'andare via, grazie alla decisiva mediazione degli uomini dell'Arma, hanno lasciato in un ripostiglio un piede di porco e una spranga. È un po' nel DNA del carabiniere quello di parlare, di confrontarsi, di ascoltare anche le loro ragioni, perché anche loro avevano delle ragioni che ci hanno spiegato. Quindi è un'attività di dialogo, di collaborazione, abbiamo trovato un punto di conciliazione e anche loro hanno ritenuto che in questo momento era opportuno che lasciassero l'appartamento e così hanno fatto. Ritornato in possesso delle chiavi dell'appartamento, dunque il proprietario del B&B e la sua dipendente tirano un sospiro di sollievo. Ecco le loro parole. Abbastanza sollevato adesso, mi sembra quasi di vivere in un incubo, ecco. Comunque, ripeto, sono grato totalmente alle forze dell'ordine, in particolar modo ai carabinieri che hanno fatto un lavoro esemplare secondo me. Quindi grazie di cuore a questi ragazzi che rischiano tutti i giorni con queste persone. La fine di un incubo per il proprietario del bed and breakfast di Ponte Vigo d'Arzere, occupato da metà ottobre da una famiglia di Sinti. È sollevato Lorenzo Sergi dopo quasi 2 mesi che definisce pesantissimi. Abbiamo anche i vicini che continuavano a insistere, che avevano problemi, che avevano schiamazzi notturni e quant'altro. I signori qui che continuavano a inveire contro di noi e non intendevano assolutamente sentire alcuna ragione di lasciare l'appartamento e quindi immaginate voi in che stato d'animo potevamo essere noi. Usa le stesse parole anche la dipendente che aveva accolto gli occupanti. Per me è la fine di un incubo, perché per me mi sento colpevole perché ho detto ho fatto io il check-in, mi sembravano persone rispettabili. Dopo, quando ho visto questa situazione, io ero preoccupatissima per i vicini, sono stata proprio veramente male, ho rischiato di ammalarmi perché non vedevo una soluzione. Adesso ho detto 1 anno queste persone qui dentro e non riuscivo a dormire, avevo attacchi di panico, ho passato l'inferno. Ed ora torniamo a parlare del femminicidio di Giulia Cecchettin. Ieri la condanna all'ergastolo di Filippo Turetta. Oggi naturalmente nei paesi coinvolti, Vigonovo, paese di Giulia, come Torreglia, paese di Filippo Turetta, si commenta la sentenza. Ci colleghiamo quindi subito con Vigonovo, con la nostra Valentina Visentina. A te Valentina, buongiorno.
Sì, buongiorno da Vigonovo, dal parcheggio dove nel novembre del 2023 è iniziato il calvario di Giulia Cecchettin, aggredita proprio qui per la prima volta da Filippo Turetta, una scena che è stata anche vista da un residente che per primo aveva dato l'allarme. 1 anno e 1 mese dopo la sentenza per il suo assassino, per Filippo Turetta. Ieri, dopo 6 ore di camera di consiglio, la Corte d'Assise di Venezia ha condannato all'ergastolo Filippo Turetta, riconosciuta l'aggravante della premeditazione e del rapporto affettivo. Non sono invece state riconosciute l'aggravante della crudeltà e dello stalking, un aspetto questo che sta facendo discutere, ma che si potrà poi commentare quando tra 90 giorni verranno rese note le motivazioni che hanno portato alla condanna all'ergastolo di Filippo Turetta. Ma sentiamo com'è andata la giornata, la lunga giornata di ieri nel servizio di Ilaria Marchiori. Corte d'Assise di Venezia, visti gli articoli 533 e 535 CPP, dichiara Turetta Filippo responsabile dei reati a lui ascritti, esclude le aggravanti dell'aver agito con crudeltà e dell'aver commesso nei confronti della vittima il reato di cui l'articolo 612 bis del Codice Penale, unificati dal vincolo della continuazione, e lo condanna alla pena dell'ergastolo, oltre al pagamento delle spese processuali e di custodia in carcere. È questo il verdetto pronunciato dal presidente della Corte d'Assise di Venezia, Stefano Manduzio, dopo una riunione in Camera di Consiglio durata oltre 6 ore nei confronti del 22enne di Torreglia per il femminicidio dell'ex fidanzata Giulia Cecchettin. Ergastolo dunque per Filippo Turetta, con l'esclusione delle aggravanti di crudeltà e atti persecutori, riconosciuta la premeditazione. Per il difensore di Gino Cecchettin, Stefano Tigani, è importante il fatto che non siano state riconosciute le attenuanti generiche come chiesto dalla difesa dell'imputato durante la sua arringa. È la sentenza che francamente tutti ci aspettavamo, ne leggeremo ovviamente le motivazioni. Dal punto di vista tecnico, avete sentito, sono state escluse 2 importanti aggravanti, ma ripeto, vedremo le motivazioni, su questo poi ragioneremo. Secondo me questo primo grado è un primo grado che, diciamo, segna un punto veramente importante all'accertamento della verità. Accertamento della verità, ripeto, che comunque passerà dai gradi di impugnazione, e questa sentenza dovrà essere, lo sarà, ne sono convinto, talmente ben motivata da passare indenni anche ai successivi gradi. Dal punto di vista risarcitorio la richiesta che avevamo avanzato è stata soddisfatta, però come diceva quel gigante del signore che mi ha preceduto, un gigante nel senso di gigante veramente, che mi ha preceduto, Gino Cecchettin, nessuno vince oggi, alla fine di un processo dell'accertamento di una responsabilità penale che poi vedrà i gradi di impugnazione, quindi dovremo combattere anche là, ma certamente anche questa volta siamo arrivati come società dopo. Allora la sfida che lancia Gino è quello di riuscire a capire se prima o poi riusciremo ad arrivare prima e quindi salvare qualche persona in più. Presenti in aula Gino Cecchettin, gli zii Andrea e Alessio, la nonna Carla, Filippo Turetta, felpa scura e jeans, ha assistito alla lettura della sentenza con lo stesso sguardo fisso e a tratti perso che si è visto nel corso delle varie udienze. Poco prima dell'inizio, in mattinata, l'avvocato di Turetta si è recato dal papà di Giulia per una stretta di mano, così come con la nonna e lo zio, dopo le polemiche seguite all'arringa difensiva di Caruso, che secondo Cecchettin aveva umiliato la memoria di Giulia. Ora la difesa valuterà i prossimi passi. Una sentenza è tanto più autorevole quanto più segua ad una difesa adeguata. Oggi siamo soddisfatti per aver svolto la nostra missione professionale, la nostra funzione. Leggeremo le motivazioni e se ci saranno margini per presentare l'appello lo presenteremo, ne parleremo anche con il nostro assistito. Siamo soddisfatti che in 1 anno si sia riuscito a celebrare un processo particolarmente faticoso, difficile e carico di un corteggio molto consistente di sofferenze. L'ultima udienza prevedeva inizialmente eventuali repliche del pubblico ministero, delle parti civili e eventuali controrepliche che però non ci sono state.
E oggi Vigonovo è un paese che ancora soffre per questa vicenda, ce lo ha detto ai microfoni il sindaco Luca Martello, facendosi portavoce di un sentimento comune a tutta la cittadinanza di questo paese. Soddisfazione per la sentenza a Filippo Turetta, ma il dolore per aver perso Giulia in questo modo non sparirà mai, e da qui si deve ripartire con un impegno costante nella lotta alla violenza di genere, proprio come sta facendo Gino Cecchettin con la sua fondazione. Questo quanto ci ha detto il sindaco Luca Martello. Gino Cecchettin che dopo aver ascoltato ieri a pochi metri di distanza dall'assassino di sua figlia la sentenza, oggi si trova a Roma, è arrivato al Ministero dell'Istruzione e del Merito per un incontro previsto con il ministro Giuseppe Valditara. Ma sentiamo cosa ha detto Gino ieri dopo aver sentito la condanna all'ergastolo di Filippo Turetta. La mia sensazione è che abbiamo perso tutti come società, che nessuno mi darà dietro Giulia, e quindi non sono né più sollevato né più triste rispetto a ieri, rispetto a domani. Ed è una sensazione veramente strana, perché pensavo di rimanere impassibile, ma nel momento in cui si arriva a una sentenza così è chiaro che è stata fatta giustizia, la rispetto, però penso che dovremmo fare di più come esseri umani. Giustizia è stata fatta, dice Gino Cecchettin, poco dopo la sentenza che condanna Filippo Turetta all'ergastolo, ma certo questo non basta e non può bastare. La storia di Giulia va oltre l'aula di un tribunale. Io penso che la violenza di genere non si combatta con le pene, va combattuta con la prevenzione, insegnando concetti che sono forse un po' troppo lontani. E quindi come essere umano mi sento sconfitto. Come papà non è cambiato nulla rispetto a ieri, rispetto a un anno fa. Un anno trascorso nel dolore e nella battaglia tra sentimenti privati e messaggi pubblici, con la nascita di una fondazione dedicata proprio a Giulia. Non mi aspetto scuse, il mio percorso è un altro. Io ho perso tutto, quindi andrò avanti con il mio percorso. Oggi era una tappa dovuta per rispettare quelle leggi che ci siamo dati come società civile, e questa tappa è stata raggiunta e adesso si va avanti, si cerca di guardare il futuro cercando di non trovarsi ancora qua con un altro papà e con altri giornalisti, con un'altra giuria. In mattinata prima del verdetto era stato lo stesso zio di Giulia, Andrea Camerotto, a dire che in un processo del genere non ci possono essere né vincitori né vinti. Non vincerà nessuno, perché noi abbiamo perso Giulia, la famiglia di Filippo ha perso Filippo. Filippo resterà quello che è, insomma, a prescindere dalla condanna, dalla durata della condanna, lui rimarrà sempre l'assassino di Giulia. Ecco, questo lo sento dentro di me. Premetto che io non sono per il perdono, io non sono per il perdono, io non perdonerò mai chi ha ucciso mia nipote, e mi sono reso conto che non perdonerò mai chi fa del male alle donne. C'è poi nonna Carla, che prima di partire in auto con Gino dà la dimensione di un vuoto ancora incolmabile. Il nostro dispiacere ce l'abbiamo, ce lo portiamo con noi, la giustizia ha fatto il suo corso e va bene così. Noi abbiamo il dolore e ce lo portiamo alla tomba. Avete sentito le parole di nonna Carla, e qui dal luogo dove è iniziata l'aggressione mortale a Giulia, insomma non possiamo fare a meno di rivolgere un pensiero a questa famiglia che ha perso una ragazza che è diventata simbolo della lotta alla violenza di genere, e che un anno fa, il 5 di dicembre, appunto c'è stato per lei anche l'ultimo saluto, il funerale nella chiesa nella Basilica di Santa Giustina a Padova, la presenza di migliaia di persone. Prima di restituire la linea allo studio, Marta, però vorrei darti un aggiornamento di cronaca per quanto riguarda il padovano, perché purtroppo questa mattina c'è stato l'ennesimo infortunio mortale sul lavoro. Ci è arrivata notizia pochi minuti fa, la vittima è un operaio di 48 anni dipendente di una ditta toscana che è morto questa mattina
a Fontaniva, in località San Giorgio in Brenta, travolto da una catasta di legno mentre era intento a tagliare dei tronchi d'albero. L'incidente è avvenuto intorno alle 9 di questa mattina, l'uomo è deceduto all'istante. Sul posto sono intervenuti i carabinieri di Cittadella e lo Spisal di Campo San Piero, ovviamente anche i soccorsi, ma purtroppo quando sono arrivati per l'uomo non c'era già più nulla da fare. Ulteriori indicazioni e informazioni su questa notizia nelle edizioni serali dei nostri telegiornali. Ora la linea può tornare allo studio. Grazie a Valentina Visentin. Noi continuiamo ora a parlare di violenza nei confronti delle donne, perché ieri in tribunale a Treviso c'è stata anche l'udienza preliminare nei confronti di Bujar Fandai, l'assassino di Vanessa Ballan, uccisa lo scorso dicembre a Riese Pio X. Sentiamo. Sono momenti questi di grande emozione, di dolore ma anche di rabbia. In aula sono entrati i familiari di Vanessa Ballan ed il compagno Nicola Scapinello. La mamma della vittima, terminata l'udienza, è scoppiata in un pianto disperato, troppo forte il dolore. Il ricordo di Vanessa lo vuole tracciare Nicola, il fratello, una mancanza la sua, ci dice, incolmabile. Quello che mi preme sottolineare è la grande comunque mancanza che lei ha generato in noi. Ci ha stravolto la vita in tutti i sensi, però voglio ricordare una ragazza giovane, solare, una ragazza che quando entrava a casa sorrideva sempre, sorrideva, ci salutava, andava dalla mamma e dava due abbracci, un bacio e insieme poi salutavano Mattia, il piccolo Mattia. Il piccolo di Vanessa, rimasto orfano di madre per mano di Bujar Fandai. Nicola vuole ricordare Vanessa, che gli ha insegnato il sorriso, una ragazza semplice, amante della vita. Ancora oggi penso di poterla salutare, penso di poterle anche semplicemente dirle addio, ma so che è sempre con me. Noi abbiamo, diciamo così, trovato questa forma di ricordo che sono le farfalle. Ogni farfalla, che in realtà, avendo l'occhio come vogliamo averlo noi, ci accompagna. Nella sua tomba c'è sempre stata una farfalla in realtà, e questo è stato un bel segno. Oppure l'altro giorno, non lo so, qualsiasi cosa che possa essere semplice ma che mi faccia capire che non siamo soli. Ogni tanto Nicola fa una pausa, una lacrima si ferma in gola, ma poi pensa a Vanessa e torna a parlare. Lei è sempre con noi. Il papà e la mamma sono a pochi passi, il dolore è lacerante. Sulla tomba della giovane mamma una farfalla, segno di rinascita, una farfalla che lei amava tanto. Ed in aula era presente anche Bujar Fandai, l'imbianchino kosovaro che uccise Vanessa Ballan. Testa bassa, l'uomo ha ascoltato la decisione del GUP. Bujar Fandai, l'imbianchino kosovaro che il 19 dicembre 2023 uccise a coltellate la giovane mamma incinta del secondo figlio Vanessa Ballan, 26 anni, con la quale aveva avuto un rapporto sentimentale, è stato rinviato a giudizio per omicidio volontario con l'aggravante della premeditazione. L'uomo, 40 anni, rischia l'ergastolo. Diciamo che questo provvedimento, questo decreto che dispone il giudizio è sicuramente figlio di logos, nel senso che non si poteva giungere ad una soluzione diversa. Quindi il 12 febbraio ci vedremo in Corte d'Assise. In aula non ha mai alzato la testa. Chiedo scusa a tutti, non avrei mai voluto farle del male. Il padre della vittima ha anche tentato di avvicinarsi a Fandai per guardare negli occhi l'assassino della figlia. Voleva vedere il suo sguardo, ma una guardia carceraria l'ha bloccato, una famiglia provata dal dolore. La famiglia comunque anche oggi ha dimostrato una dignità nel dolore a cui noi tutti dobbiamo inchinarci. All'imputato vengono contestati anche la violazione di domicilio della casa Spineda di Riese Pio X, il porto d'armi da taglio, 2 coltelli da cucina e la diffusione illecita di immagini o video sessualmente espliciti, in altre parole revenge porn.
Il nostro assistito è pronto ad affrontare il processo e ad assumersi la responsabilità di quanto accaduto, spiegano gli avvocati di Bujar Fandai, Chiara Mazzoccato e Daria Bissoli. Non solo, ma intende favorire la celere definizione di questo processo al fine di minimizzare l'impatto emotivo sulle persone offese. Perciò ha consentito, in accordo con le altre parti processuali, all'acquisizione di tutti gli atti di indagine. A processo si eviterà in tal modo un dibattimento lungo e complesso. Ed in tribunale a Treviso continua anche il processo per il femminicidio della 72enne Margherita Ceschin, assassinata nella sua abitazione a Conegliano. In aula José Matteo Garcia, considerato uno dei killer materiali dell'omicidio di Margherita Ceschin, la 72enne trovata morta nella sua abitazione a Conegliano il 24 giugno 2023, e Candy Maria Rodriguez, accusata di essere un'intermediaria della banda criminale. L'obiettivo era di unificare i due fascicoli, il primo quello relativo agli arresti di Enzo Lorenzona, ex marito della vittima ed accusato di essere il mandante del delitto, ed altri 3 complici, e il secondo fascicolo relativo agli ultimi 2 finiti in manette, Rodriguez e Garcia. L'avvocato di quest'ultimo, detenuto nel carcere di Belluno, ha sollevato un'eccezione. Abbiamo eccepito davanti al giudice la tardività della notifica dell'avviso di conclusione delle indagini preliminari. È stato notificato al mio cliente il 7 ottobre e da norma vengono rilasciati 20 giorni di tempo a tutela del diritto di difesa, che scadevano il 27, che era un giorno festivo, e quindi si andava al 28 di ottobre. Solo che il 28 il pubblico ministero aveva già avanzato la richiesta di rinvio a giudizio e pertanto abbiamo sollevato come questione preliminare, anzitutto assorbente rispetto a tutto il resto, il problema del mancato rispetto di questi termini. Insomma, per Garcia incombe il rischio di scarcerazione per decorrenza dei termini, ma questo si saprà nei prossimi giorni. Intanto è stato rinviato al 27 dicembre la discussione per la Rodriguez. Poi inizierà il processo in corte d'assise. La sentenza potrebbe arrivare tra un anno. Manca all'appello l'ultimo componente della banda, Joel Lorenzo, che avrebbe fatto da palo durante l'omicidio, ora in stato di fermo a Santo Domingo in attesa di estradizione. Era accusato di maltrattare la moglie e di essere arrivato a prendere a cinghiate i figli. Il Tribunale di Padova ha condannato a 4 anni di carcere un uomo di 48 anni. Maltrattamenti durati anni nei confronti della moglie, a cui si sono aggiunti quelli verso i 3 figli, tutti minorenni, fino a quando la donna non ce l'ha fatta più. È stato condannato dal Tribunale di Padova a 4 anni un uomo di 48 anni di origine sudamericana, residente fino a poco tempo fa con la famiglia in città. La prima denuncia era arrivata tempo fa, quando la donna aveva deciso di rivolgersi alle forze dell'ordine dopo che l'uomo se l'era presa anche con uno dei bambini. Dopo la separazione, l'uomo aveva continuato a minacciarla, arrivando a inizio anno a menzionare il femminicidio di Sara Burattin, uccisa a Bovolenta poco prima dall'ex compagno. L'uomo, che ha sempre negato ogni addebito, era stato raggiunto da un divieto di avvicinamento. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco restate con noi. Prima edizione dei nostri telegiornali, eccoci nuovamente in diretta. Con il voto favorevole di 2/3 del Comitato Permanente della Convenzione di Berna si stringono i tempi per il passaggio del lupo da specie altamente protetta a protetta, una modifica che permetterà ai territori con popolazioni stabili del grande predatore maggiore flessibilità nella gestione. Lo status di protezione del lupo passerà presto da specie rigorosamente protetta a protetta. È l'esito del voto del Comitato Permanente della Convenzione di Berna, organo decisionale dell'Unione Europea a cui spetta il compito di regolare la tutela di piante e animali selvatici. Questa modifica doterà gli Stati membri di maggior flessibilità nella gestione della presenza e soprattutto degli abbattimenti del grande predatore nei rispettivi territori. Questa decisione di oggi del Comitato Permanente della Convenzione di Berna
è un importantissimo passo nella giusta direzione. Adesso però aspetta a noi qui a livello dell'Unione Europea cambiare anche la nostra regolamentazione, quindi la direttiva Flora Fauna Habitat, per abbassare anche lì il livello di tutela del lupo. E occorrerà attendere 3 mesi, ovvero fino al 7 marzo 2025 per l'entrata in vigore. Solo allora la Commissione Europea sarà in diritto di presentare la modifica dello stato di protezione nella direttiva Habitat dell'Unione, sempre che 1/3 dei membri della Commissione permanente non decida di opporsi. Al lupo sarà ancora garantita la conservazione come animale protetto, ma questo diritto andrà incrociato con le esigenze economiche dei gestori delle malghe e dei pascoli, da anni alle prese con le difficoltà legate alla presenza del canide per gli allevamenti. Si può dunque ipotizzare che agli Stati membri questa maggiore libertà di gestione possa concretizzarsi ad esempio nella rimozione degli esemplari più pericolosi o nel contenimento dei numeri, fermo restando che per tutelare il bestiame resteranno imprescindibili gli investimenti in misure di protezione e di dissuasione. L'Italia può utilizzare questa maggiore flessibilità, però lo deve anche utilizzare. Però io sono fiducioso che nei prossimi mesi raggiungeremo veramente l'obiettivo, e l'obiettivo deve essere quello di sì tutelare il lupo, ma soprattutto anche tutelare gli animali domestici. Una decisione accolta con favore anche da Coldiretti. Ci aggiorna con il presidente di Coldiretti di Vicenza, Monica Smiterle. Pietro Guderzo, presidente provinciale di Coldiretti, arrivano buone notizie dall'Europa perché il Comitato Permanente della Convenzione di Berna per la conservazione della flora e della fauna selvatiche ha dato parere favorevole alla richiesta dell'Unione Europea di declassificare il grado di tutela del lupo. Stiamo raccontando anche nei nostri telegiornali le continue predazioni che avvengono anche nel nostro territorio, dunque è una notizia che vi conforta. Diciamo che è un altro mattoncino messo in un percorso che si sta costruendo e che deve portare necessariamente a un controllo numerico della specie lupo. Lo dicono i numeri, il numero delle predazioni e il numero dei lupi stessi, che ad oggi non si sa neanche bene quanti siano, si fanno solo delle stime. Certo è vero che questa situazione ha creato non pochi disagi all'interno delle aziende agricole, anzi tante sono state costrette ad abbandonare anche le malghe, i territori montani, che sono tra i più fragili e difficili da mantenere. E quindi speriamo che sia un altro passettino in avanti nel gestire una situazione che obiettivamente è andata fuori controllo. Secondo le stime in Italia ad oggi sarebbero 3.300 i lupi presenti, 950 nella fascia alpina. Avvistamenti anche in pianura negli ultimi mesi, una situazione che continua a preoccupare. Sono state numerose le denunce anche di Coldiretti. Il rischio, ne faceva accenno il Presidente, è l'abbandono anche delle nostre montagne. Sì, certo, diciamo che non solo in pianura, ma ormai i lupi li troviamo in città, all'interno delle case ormai. E purtroppo questa è una cosa che comunque noi come Coldiretti era da anni che veniva denunciata, e purtroppo si sta verificando quello che era stato un attimo preventivato, ovvero il rischio dell'abbandono dei territori montani e collinari, e questo sappiamo benissimo che poi ha anche un risvolto non solo economico, ma anche sociale e ambientale, perché quando non vai a mantenere più un territorio poi ti trovi problemi di dissesto idrogeologico a valle, e qui poi ovviamente ne va a discapito non solo dell'agricoltura, ma poi di tutto l'indotto economico e della popolazione. Senta Presidente, lei parlava di un mattoncino in più, sappiamo che i tempi della burocrazia purtroppo sono troppo spesso lunghi. Voi adesso che cosa chiedete e che cosa auspicate? Adesso c'è solo da tenere la barra dritta e far sì che questo mattoncino non vada perso, che non si lasci, che non si abbassi, diciamo, la tensione su questo discorso, perché va monitorato e bisogna arrivare a un punto di caduta che consenta alle aziende agricole di vivere in maniera tranquilla, perché credetemi, lavorare sapendo che hai comunque un predatore sempre pronto in agguato a portarti via dei capi non è facile neanche dal punto di vista psicologico, prima che economico.
E con la cronaca ora torniamo a Mestre con una importante operazione che ha visto lavorare congiuntamente le forze dell'ordine della Puglia e del Veneto. Ci aggiorna Anna Maria Parisi. A te, buongiorno. Sì, buongiorno Marta, un'operazione importantissima durata oltre un anno ed è ancora in corso, che questa mattina proprio qui a Venezia ha visto l'arresto di 3 persone facenti parte della cosiddetta cellula veneziana di un ramo importante mafioso legato al Foggiano. Ma ce ne parla nel dettaglio il nostro ospite, il dottor Eugenio Masino, dirigente della squadra mobile della Questura di Venezia. Dottore, buongiorno. Buongiorno dottoressa. Buongiorno. Un'operazione importante, si diceva con i nostri telespettatori e con Marta Marangon che ci segue da studio. Di cosa si tratta? Un'operazione importante che che ha visto anche smantellata questa banda criminale mafiosa, a cui è stato contestato anche il famoso articolo 416 bis. Ci dice qualcosa di più? Abbiamo sentito questa mattina qui a Mestre sopra i cieli anche di Venezia gli elicotteri che volavano già dalle 4 del mattino. Sì, è stata un'operazione, come lei giustamente dice, correttamente un'operazione complessa, un'operazione che ha interessato diversi territori, un'operazione che ha interessato l'asse, diciamo, sardo-veneto, anche con collegamenti all'estero, un'operazione che ha consentito di disarticolare la rete dei fiancheggiatori, la filiera dei favoreggiatori che hanno agevolato la fuga e la latitanza del boss Marco Raduano, elemento di spicco della mafia garganica, e qui a Venezia, in particolare nel nostro territorio, erano presenti, e questa mattina li abbiamo arrestati, 3 soggetti che hanno contribuito a aiutare, ad agevolare il boss nella sua fuga e in una prima parte della sua latitanza. Ecco, 3 soggetti che erano legati anche in un certo qual modo anche al traffico di stupefacenti presente in città. C'è da dire che questa indagine, che ha un nome molto chiaro, Cripto, si è poi aperta e sviscerata in altre indagini parallele, perché ha visto anche la cooperazione di più ambienti criminali che si sono uniti tra loro per agevolare questo boss mafioso. Mi permetto solo di correggerla in parte: il nome dell'operazione non è Cripto, non c'è un nome dell'operazione, ma ci sono 2 operazioni parallele, perché nascono dalla stretta sinergia tra la Procura distrettuale di Cagliari, il cui provvedimento cautelare è stato eseguito dalla Polizia di Stato e dalla Polizia Penitenziaria, con la Procura distrettuale di Bari, il cui provvedimento cautelare è stato invece eseguito dai colleghi dell'Arma dei Carabinieri. Le 3 persone tratte in arresto qui a Venezia, nei confronti di questi 3 soggetti sono stati raccolti degli indizi di colpevolezza che evidentemente adesso necessiteranno del vaglio dibattimentale, perché siamo ancora nella fase delle indagini preliminari, limitatamente però al loro ruolo sull'agevolazione della fuga e della latitanza. Trattandosi di un boss della mafia garganica, è stata contestata anche l'aggravante del 416 bis numero 1, e cioè l'agevolazione mafiosa, ma è un aggravante tecnicamente. Sì, perché appunto Cripto è soltanto il nome di una delle tante indagini, poi ce ne sono si sono sviluppate altre che sono ancora in corso, ripeto, e questa droga, questo è il filone poi che riguarda gli uomini dell'arma, si diceva prima in conferenza stampa, quello attinente alla droga. Allora, grazie al nostro ospite, la linea torna a te, Marta.
Grazie Anna Maria, buon lavoro naturalmente ai colleghi della redazione di Venezia. Noi proseguiamo con la cronaca e con l'ennesimo episodio di bullismo tra ragazzi a scuola e alla fermata dell'autobus. Un 15enne è stato ammonito dal questore di Treviso. Aggredisce e picchia il compagno di scuola incitato dagli amici che nel frattempo riprendono con il cellulare la scena per postarla sui social. 15enne, residente in un comune della Marca, ammonito dal questore di Treviso Alessandra Simone per atti di bullismo nei confronti di un coetaneo. Le vessazioni al ragazzino preso di mira sono iniziate alla fine di settembre, quando il bullo prima ha minacciato il compagno mentre erano ancora a scuola, poi alla fine delle lezioni lo ha seguito alla fermata del bus scagliandolo a terra e prendendolo a pugni, il tutto a beneficio degli amici che filmando incitavano al pestaggio. Il video è stato poi postato sui social, ma le angherie purtroppo non erano finite. Una ventina di giorni dopo il bullo ha diffuso a scuola la voce di voler nuovamente picchiare il 15enne. Quest'ultimo, spaventato, ha finalmente trovato il coraggio di raccontare l'accaduto alla mamma, accompagnato dalla quale si è recato in questura per denunciare. Di qui il provvedimento di ammonimento. Da novembre dello scorso anno abbiamo la possibilità di incidere anche sotto il profilo della prevenzione, e nei confronti dei minori la prevenzione è la nostra arma indispensabile, perché prevenzione significa rieducazione anche, e quindi la possibilità di invitare nei nostri uffici il giovane, accompagnato ovviamente dai genitori, e ammonirlo a non tenere queste condotte nei confronti di coetanei. È il secondo ammonimento per bullismo a Treviso, che segue a quello dello scorso novembre nei confronti di un 17enne responsabile di minacce ad un 15enne che frequentava la stessa scuola. A conferma dell'attenzione della Polizia di Stato al fenomeno, l'appello del questore alle famiglie. Io esorto tutte le famiglie, laddove ci siano problemi di ragazzini che subiscono atti di bullismo, ad entrare nei nostri uffici e fare questo esposto, diciamo, questa descrizione dei fatti, che ci consente poi di arrivare ad emettere il provvedimento di ammonimento, che è a distanza di parte. Quindi il genitore attento, quando si accorge che il proprio figlio è vittima di atti di bullismo da parte di compagni di scuola e di coetanei, ecco, venga a parlarcene. È morto con ogni probabilità, stroncato da un infarto, il clochard che viveva per strada su un marciapiede in via Aureliana a Montegrotto Terme, a pochi passi dall'hotel Berta, abbandonato e chiuso da tempo. Si tratta di un 33enne di origine marocchina. Ad accorgersi del corpo un automobilista che ha dato l'allarme al suo M118. I sanitari arrivati dalla casa di cura di Abano purtroppo non hanno potuto far altro che constatare il decesso. Sul posto anche i carabinieri per tutti gli accertamenti del caso. E a Treviso ora con la morte di Marco Magrin, 53 anni, stroncato da un infarto all'interno del garage nel quale viveva al freddo dopo essere stato sfrattato. Venerdì sera, che era qua in compagnia, tranquillissimo, vado via, perché noi eravamo ancora convinti che andasse nell'appartamento dove lui alloggiava. Invece non era così, l'hanno trovato nel garage. Abbiamo allertato il sabato. Lo hanno trovato i vigili del fuoco e i carabinieri. Marco Magrin, 53 anni, steso a terra su un lato, senza vita, nel garage dove si era rifugiato e dove viveva ormai da mesi dopo essere stato sfrattato dal suo appartamento. Troppe le spese da sostenere e a cui non riusciva a far fronte. Ad allertare le forze dell'ordine gli amici del bar Bottolo di via Castagnole a Treviso. Il sospetto che fosse successo qualcosa, non vedendolo all'appuntamento fisso ogni sera al bar. A raggiungere gli amici il collega con il quale andava a lavoro, che li ha avvisati che venerdì non si era presentato. Il collega con cui andavo a lavorare assieme, questo qua, dopo averci allertato, non solo io, un po' di amici, ha dovuto chiamare i carabinieri, i vigili del fuoco, che non era di sopra, era sul garage. Alzava alle 4 di mattina, lui è 4-5. Lui purtroppo non aveva possibilità né economiche
né di spostarsi, venivo qua, mangiavo qualcosa, trovavo gli amici. Marco Magrin aveva trovato lavoro da settembre in un'azienda ittica di Canizzano. Originario di Campo San Piero, dove vive la famiglia, stava tentando di ricostruirsi una vita dopo l'uscita, qualche anno fa, da una comunità di recupero dove aveva trovato una compagna con cui condivideva l'appartamento al quinto piano di via Castagnole. Era molto riservato e di conseguenza non è che noi stavamo là. Riservato e schivo, ma simpatico e di compagnia, è il racconto che ne fanno gli amici. I funerali saranno celebrati mercoledì 4 dicembre alle 15 nella chiesa parrocchiale di Fratte di Santa Giustina in Colle. Penso che sia una cosa un po' che là c'è, quantomeno, non so, non dico sconvolto, ma ci sono tante persone purtroppo in queste condizioni, purtroppo. Sono le classiche persone invisibili. Ed è una notizia questa che ovviamente ha sconvolto l'intera comunità trevigiana. L'amministrazione comunale, non eravamo a conoscenza del caso, ai cittadini diciamo di non avere paura a chiedere aiuto, e sulla vicenda è intervenuto anche il vescovo di Treviso, Monsignor Tomasi. C'è bisogno di comunità. Fa riflettere perché ha tenuto all'oscuro di tutti, dei familiari, degli amici, anche delle persone più intime, la sua situazione di difficoltà, e lo ha fatto presumibilmente per una questione di dignità. Da sindaco di questa comunità lancio un appello che nei momenti di difficoltà c'è una comunità e ci sono delle istituzioni pronte a tendere la mano a tutti coloro che hanno delle difficoltà. Quindi dobbiamo farci coraggio e aprirci, dialogare e chiedere aiuto. Non una morte vana, ma un grido d'allarme. Così il sindaco di Treviso dopo la morte di Marco Magrin, 53 anni, stroncato da un infarto, forse mentre dormiva al freddo nel garage del condominio da cui era stato sfrattato. Una condizione di cui amici e parenti non erano a conoscenza, così come non lo erano gli assistenti sociali. Di qui l'appello dell'amministrazione a chiedere aiuto. La persona non era nota al servizio sociale, non era residente, non era mai stata segnalata. Io ricordo che anche per i non residenti, per le persone in stato di bisogno, ci sono, tutti i comuni hanno l'obbligo comunque di attivarsi. Deve esserci però una segnalazione che può essere attraverso la rete formale, quindi la polizia locale che può verificare lo stato di bisogno della persona, i servizi sociali, oppure la rete informale. Dalla Caritas alle parrocchie, dagli amici alla famiglia. È proprio con una riflessione sul senso di comunità che il vescovo di Treviso, Tomasi, commenta la tragedia. Cerchiamo di non essere indifferenti, eppure sembra sempre che lo sforzo sia minore a quello che potremmo fare. Andare a cercarci e a non dare per scontato che se qualcuno non c'è più nel nostro vicinato semplicemente non c'è più. Ecco, forse uno sguardo maggiore di amicizia nei confronti delle altre persone ci potrebbe fare bene, ma proprio come società. Ci fermiamo ora per qualche istante di pubblicità, tra poco restate con noi. Eccoci nuovamente in diretta, prima edizione dei nostri telegiornali. Saluto e ringrazio per essere qui con noi la nostra ospite Deborah Marcon, segretaria provinciale del Sunia di Treviso. Buongiorno, grazie per essere con noi. Abbiamo sentito proprio poco fa, prima della pubblicità, dai nostri servizi questo caso drammatico che si è verificato appunto a Treviso, con un uomo che ha perso la vita, che è morto probabilmente a causa di un infarto nel garage all'interno del quale dormiva da qualche settimana al freddo dopo essere stato sfrattato. Una situazione diciamo limite che comunque riapre una ferita aperta nella città di Treviso, che è quella relativa all'emergenza abitativa e al problema casa. Ne abbiamo molto parlato nelle ultime settimane. C'è stato il caso dei migranti che sono stati sfrattati dal parcheggio della Piani, ci sono poi
le 50 famiglie di via Pisa, anche queste sotto sfratto. Ci sono poi una miriade di altre situazioni di persone in grossa difficoltà. Deborah Marcon, qual è il quadro, diciamo, generale che possiamo tracciare in questo momento e che emerge a Treviso? Diciamo che il quadro è molto complesso perché, come era stato detto anche prima, ci sono tante situazioni che hanno tante genesi diverse, però tutte finiscono sempre con lo sfociare in persone che cercano un'abitazione e sfortunatamente non la trovano. Ci sono persone che sono state proprio fisicamente buttate fuori dall'abitazione attraverso un provvedimento di sfratto, ci sono anche persone che devono lasciare per forza l'abitazione dove risiedono per via di una disdetta che non sempre però porta allo sfratto, però non si vuole correre il rischio di arrivare alla causa legale perché comunque poi il risultato è sempre lo stesso, quindi si cercano abitazioni non si trovano in nessuna maniera. Quelle che si trovano molto spesso o non sono adatte alle caratteristiche delle famiglie oppure non sono adatte, diciamo, a livello di dispendio economico, perché nel momento in cui io prendo un appartamento in affitto non devo soltanto pagare il fitto, che adesso la media è sempre più alta, diciamo che le richieste di affitto aumentano sempre di più rispetto a quello che aumentano gli stipendi, ma anche le spese condominiali e anche gli oneri condominiali in questi periodi sono di molto aumentati. Molte famiglie, pur stando al freddo, non riescono più a pagare gli oneri accessori e quindi sono costretti a cercare altre soluzioni abitative che purtroppo non si trovano non soltanto a Treviso città ma anche a Treviso provincia. Ecco, quindi diciamo sicuramente è una situazione di notevole difficoltà, di notevole problema. Tra l'altro stiamo vedendo anche come a Treviso, ma un po' anche nella provincia, ci siano molti immobili oggetto di riqualificazione a dei prezzi davvero insostenibili per una famiglia, diciamo tra virgolette, normale. Sì, ma perché intanto le spese di ristrutturazione e di costruzione sono molto aumentate. Sono molto aumentate le richieste di diciamo, avere tutte le cose sulla base della normativa, che le costruzioni siano con certi criteri. Tutto questo aumenta i costi e giustamente nel momento in cui un'impresa edile interviene o un privato interviene per ristrutturare la propria abitazione, cerca di renderla quanto più economicamente vantaggiosa possibile. Nel momento in cui però, giustamente, fra virgolette, il mercato si orienta verso queste costruzioni o queste ristrutturazioni di alto livello, non abbiamo un progressivo aumento anche delle capacità di spesa delle persone che non riusciranno mai ad arrivare a quei livelli per potersi mantenere non soltanto l'affitto o il mutuo, ma anche tutto quello che ne consegue per quanto riguarda il mantenimento degli immobili. Ecco, perché tra l'altro una delle problematiche che è emersa in maniera sempre più evidente nell'ultimo periodo è quella anche delle abitazioni che finiscono all'asta. Si parla addirittura di oltre 2000 case nella Marca che sarebbero all'asta. Significa ovviamente che per ragioni svariate le famiglie che avevano contratto un mutuo non riescono più a pagarlo, a far fronte a quella che è la spesa, fin tanto che si arriva appunto proprio a mettere all'asta l'appartamento. Sì, lì c'è tutta una serie, diciamo, di concause che hanno permesso di aumentare il problema e anche il numero degli immobili all'asta. Intanto la crisi economica ha colpito delle aziende che avevano investito nelle immobiliari o delle grandi famiglie che avevano investito nelle immobiliari. Nel momento in cui c'è un crack finanziario, nel momento in cui c'è una problematica, diciamo, da affrontare a livello legale per via di debiti e cose del genere, purtroppo le prime cose che vengono prese sono gli immobili nel momento in cui non si riesce a trovare abbastanza liquidità. Tutte quelle abitazioni finiscono all'asta. Inoltre ci sono i piccoli proprietari
quelli che volevano effettivamente investire nella propria abitazione, che sia per gli aumenti dei tassi di interesse del periodo, diciamo, 2021-2022, sia per una serie di congiunzioni come il Covid e la crisi economica successiva, non sono più riusciti a saldare le rate del mutuo, e a quel punto la casa viene incamerata dalle banche creditrici e aumenta il numero degli immobili che possono finire all'asta. Ci sono inoltre, sempre per problematiche di debiti di varia natura, anche delle acquisizioni attraverso delle case d'asta. Tutto questo anche perché effettivamente adesso c'è anche un grande aumento di richiesta, oltre che, fra virgolette, di offerta di casa all'asta, perché nel momento in cui io sono un inquilino, non riesco a trovare un'abitazione da affittare, cerco di comprare, ma ho problemi ad avere il mutuo con la banca, devo fare i conti con quello che ho messo via negli anni, che potrebbe non essere molto, faccio il tentativo di partecipare a delle aste per avere degli immobili a basso costo. E attenzione, perché questi immobili a basso costo possono essere anche delle trappole mortali per persone che hanno necessità proprio di un'abitazione personale, perché ci è stato riferito nel corso dei nostri sportelli anche di persone che volevano risolvere il loro problema abitativo, perché appunto non trovavano abitazioni acquistando una casa all'asta, ma la casa era messa molto peggio di quello che era stato descritto, quindi si sono trovati comunque senza un tetto sopra la testa. E magari avendo esaurito anche Esatto. tutti i propri risparmi, o magari avendo anche fatto dei debiti per, Certo. per poter acquistare. Ecco, diciamo, quindi voi avete un osservatorio, come dire, privilegiato su questo fenomeno, perché ovviamente attraverso gli sportelli del SUNIA venite a conoscenza di tante situazioni difficili. Vuole farci altri esempi particolari di situazioni che mettono in evidenza quella che è la difficoltà che tante famiglie del nostro territorio stanno trovando in questo momento per quanto riguarda la casa? Beh, noi abbiamo fondamentalmente un sacco di questioni che partono più che dallo sfratto, appunto dalla disdetta. Nel momento in cui l'inquilino riceve disdetta, comincia a cercare disperatamente l'abitazione e non trova qualcosa di grande abbastanza per la propria famiglia, non trova qualcosa che ritiene di riuscire a pagare, oppure proprio non trova assolutamente niente, perché nel momento in cui io sono una categoria debole, come può essere una famiglia immigrata, come può essere una famiglia semplicemente normale con un bambino minore, nel momento in cui io sono anche un single con un cane, e quindi il cane viene considerato qualcosa che mi può distruggere l'appartamento, nel momento in cui io sono una persona che dal punto di vista del proprietario non mi dà abbastanza sicurezze, come può essere anche un giovane o un precario, a quel punto la risposta è no, a prescindere. Noi abbiamo molte famiglie che potrebbero tranquillamente permettersi un affitto anche da 500-600 euro più le spese condominiali, ma a loro le case non vengono proprio offerte. Dall'altra parte, per quanto si diceva delle aste, noi abbiamo visto anche le problematiche inerenti alle questioni dei condomini in cui ci sono appartamenti all'asta, perché non è detto che l'asta si possa concludere nel giro di pochi anni, e nel momento in cui io acquisto un immobile all'asta, le spese condominiali devono essere saldate dal nuovo acquirente soltanto fino a 2 anni indietro. Se diciamo, il blocco dell'appartamento è più di 2 anni, tutti gli anni, diciamo, che sono stati in cui l'appartamento è stato bloccato, meno gli ultimi 2, rimangono in capo agli altri proprietari di quell'immobile, e molto spesso si tratta di famiglie che comunque non è che sono ricche, perché avevano il loro appartamento
in cui abitano riescono a far fronte alle proprie spese e devono trovarsi a dividere le spese anche di chi non c'è, fondamentalmente perché la casa è bloccata e non può essere rimessa immediatamente sul mercato fino a che effettivamente non arriva l'asta e qualcuno che la compri, anche perché, attenzione, non è detto che io metto una casa all'asta e immediatamente trovo l'acquirente. Una casa può andare all'asta anche 4-5 volte e quindi sempre tempo in più che gli altri proprietari si devono dividere le spese, con situazioni che rischiano di far finire in morosità anche gli altri proprietari. Quindi insomma è avere un serpente che si morde la coda. Questo detto ciò, come se ne può uscire? Voi, diciamo, come Sunia avete continuamente dei contatti, delle relazioni sia con i comuni sia con le varie associazioni dei proprietari. Anche in provincia di Treviso sono stati fatti diversi accordi proprio per cercare in qualche maniera di andare incontro a queste situazioni, perché abbiamo appunto tutti questi aspetti di problematica e di difficoltà da parte degli inquilini. Abbiamo dall'altro lato anche le legittime preoccupazioni dei proprietari che spesso insomma si sono trovati in situazioni poi magari di difficoltà. Pensiamo magari a chi ha ereditato l'appartamento della nonna con l'affitto del quale integra uno stipendio precario o basso, oppure l'anziano che integra una pensione bassa magari con un altro piccolo appartamento dato in locazione, per cui sono tutte situazioni ovviamente che vanno ad intrecciarsi e a complicare ulteriormente i rapporti anche tra le persone. Sì, purtroppo in realtà in Italia molto si basa sul mercato, fondamentalmente. Tutta la questione abitativa è in mano al mercato. Quello che c'è di pubblico, di ERP, delle case popolari, non è neanche minimamente paragonabile a quello che c'è nel resto d'Europa. Assolutamente non è sufficiente né a calmierare i prezzi né a soddisfare intanto le esigenze di chi effettivamente ha bisogno, ma in questo momento secondo noi dovrebbe essere il pubblico che interviene anche per soddisfare le esigenze, diciamo, di quei ceti medio-bassi che per le loro caratteristiche sono stati espulsi dal mercato. Io non posso gridare che c'è un problema di natalità e poi una giovane coppia che vorrebbe magari cominciare la propria vita e farsi una famiglia non può fisicamente neanche prendere in affitto un appartamento, anche meno accendere un mutuo e comprarselo in alcuni casi. C'è necessità che secondo me lo Stato riprenda in mano quelle che erano le idee del piano Fanfani, cioè io creo abbastanza case che possano andare bene per non soltanto i molto poveri, che devono essere anche tra l'altro seguiti dai servizi sociali in alcune questioni, ma anche dalle famiglie normali che hanno bisogno semplicemente di una mano o quel ceto medio, diciamo, che adesso esatto. si trova davvero in difficoltà ad accendere un mutuo con uno stipendio magari di 1.300-1.400 euro esatto. al mese. O anche semplicemente categorie che non vengono considerate sicure, perché l'esempio più sciocco, la persona singola con il cane, perché se può pagare anche 700 euro non deve trovare qualcuno che si fida a darle una locazione? Certo ci sono i rischi derivanti dal cane, però non è detto che tutti i proprietari di cani non siano in grado di tenere il proprio animale. Inoltre attenzione, perché nel momento in cui c'è un problema con l'inquilino, anche di manutenzione dell'immobile, la prima cosa da fare è sentire il sindacato proprietari per far presente all'inquilino che ci sono delle regole. In quella maniera magari l'inquilino poi si rivolge a noi e insieme si riesce a risolvere la situazione. Non è detto che io devo per forza dire di no a prescindere ad una categoria specifica. Lei si sta soffermando molto su questo aspetto degli animali, è un elemento che, diciamo, che state trovando ultimamente? Più che altro è quello che a me sembra meno logico.
nel senso che solitamente io sento negli uffici un sacco di pregiudizi che poi si rivelano quasi sempre non realizzati sulle famiglie extracomunitarie. Si pensa che siano loro che per principio non se ne possa trovare una che non devasti l'abitazione. In realtà noi abbiamo avuto un sacco di casi in cui addirittura i proprietari hanno fatto i complimenti alle famiglie per quanto bene avevano trattato e curato l'abitazione. Si sente dire in giro spesso ma se c'è un minore io non riesco a liberare l'appartamento. In realtà se io mi attivo subito con le vie corrette, la presenza di un minore poi se ne fa carico il comune, non se ne fa carico il singolo proprietario. Sono tutte dicerie che ci sono sempre state, fra virgolette, e che la realtà ha sempre detto ci saranno certamente dei casi, ma se io vado a vedere la totalità, le percentuali sono molto diverse. Invece la questione degli animali, fra virgolette, non c'è mai stata, come sentito dire, come diciamo disinformazione che gira nel substrato delle locazioni, sia da parte di proprietari e inquilini. Eppure ci siamo trovate persone che devono dire di no agli animali perché c'è un divieto assoluto, non importa, anche se la legge peraltro adesso lo vieta, no? Il regolamento condominiale non può, mi sembra, se non sbaglio, mi corregga, vietare dipende, nel senso che la legge Brambilla fa un lavoro appunto sui regolamenti condominiali. Per quanto riguarda però le locazioni, è possibile per un proprietario impedire all'inquilino di tenere l'animale in casa, non può impedirgli di tenerlo, per esempio se c'è uno spazio all'esterno non può impedire di averlo nel giardino, però ci sono stati più casi che, finiti in legale, hanno dato vinta al proprietario per mettere questo divieto. E ripeto, ci sono di sicuro presenti casi in cui l'animale effettivamente ha danneggiato l'appartamento per incuria del proprietario, però non sono tutti. E questa tendenza a generalizzare, unita alla paura che si è creata anche post-Covid nei proprietari e le possibilità alternative che sono state offerte, tipo per esempio appunto poter avere del bed and breakfast, affitti brevi a scopo turistico, sono tutte quante situazioni che hanno spostato l'interesse di chi ha seconde case verso altre modalità di rendita, diciamo, che sono diverse dall'affitto classico a lunga durata, 3+2, 4+4. Che poi anche lì è tutto da vedere. Abbiamo visto recentemente il caso, ne abbiamo parlato proprio prima nel corso del nostro telegiornale, del B&B occupato da una famiglia nomade a Ponte Vigo d'Arzere. Allora io ringrazio per essere stata con noi Deborah Marcon, segretaria provinciale del Sunia di Treviso, per aiutarci anche a fare il punto su questa questione davvero molto delicata e sempre più problematica in provincia di Treviso, ma la stessa cosa insomma sta accadendo in tutte le altre province della nostra regione. Noi cambiamo ora argomento perché oggi è la festa di Santa Barbara, patrona del Corpo dei Vigili del Fuoco. Sono in programma naturalmente in tutte le province delle manifestazioni con i bilanci anche di quelle che sono le attività annuali dei Vigili del Fuoco. Sentiamo quella dei pompieri di Treviso. Calano gli interventi per incendi e incidenti stradali, crescono esponenzialmente quelli legati alle numerose emergenze maltempo nella provincia di Treviso nel 2024. Nel mese di maggio 280 gli interventi in 4 giorni, nella sola giornata del 22 più di 100. Situazioni ripetute anche per le alluvioni di giugno e settembre che pesano nel bilancio di fine anno. Sono 7.399 infatti gli interventi complessivi, 1.000.000 in più rispetto al 2023. È stato un anno molto
molto impegnativo, perché abbiamo avuto nel giro di 2 mesi 3 grosse emergenze alluvionali. La zona è sempre stata da Castelfranco, Asolo, Castello di Godeco, quindi quella zona lì. Capite bene che è stato impegnativo non solo per noi, ma soprattutto per i cittadini. Ad impegnare i vigili del fuoco nel 2024 anche la ricerca delle persone scomparse. Di rilievo i casi di Alex Marangoni e Susanna Recchia. Per quanto riguarda gli incendi, significativo è stato quello divampato a Conegliano nel negozio di articoli cinesi lo scorso agosto. Il negozio della catena Aumai a Conegliano, anche questo molto complesso perché oltre la superficie del negozio, sovrastante al negozio vi era un grosso deposito e poi ci trovavamo in corrispondenza della circonvallazione. Resta il nodo della carenza di personale anche a fronte delle nuove emergenze legate al maltempo. La carenza più significativa ce l'abbiamo sul 23% di qualificati. In termini di numeri ci mancano 12 capi squadra, che come numero non è eccessivo. Noi lavoriamo con le risorse che abbiamo e ci organizziamo in funzione delle risorse che abbiamo. Tra i tanti progetti in campo, la realizzazione del polo didattico a Treviso e il nuovo distaccamento di Oderzo. Oderzo è molto più centrale rispetto a Motta di Livenza. Il sindaco si è preso la nostra ex caserma Zanusso e a noi ci ha dato un'area che è vicino all'ex Parco Stella, che è un'area molto centrale, molto più ben collegata. La speranza è sempre quella dei 3-4 anni per vedere la sede. Ed era questo l'ultimo servizio di questa prima edizione dei nostri telegiornali. Grazie per essere stati con noi. Subito dopo la sigla, le previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci.